Ok, ma... Cip, dopo quanti ci ho vinto? Eh, sei lunedì Raga, posso dire che ho vinto io, ho vinto... Raga, ho vinto io, dite che ho vinto io Ho vinto, hai detto i compiagni ho vinto No, aspetta Ho vinto, ho vinto, ho vinto vero Dopo una grande sconfitta Capita, ma succede Hai vinto